il documento non si è schierato un millimetro dal Vaticano II, anche è citato lì alcune volte. Niente, il documento è stato fatto nello spirito del Vaticano II. È la precisazione che Papa Francesco ha voluto sottolineare durante il viaggio di ritorno dagli Emirati Arabi. Primo pontefice a visitare la penisola arabica e a celebrare la messa in quella terra, Francesco ha firmato il documento sulla fratellanza umana con il grande imam, ma ha voluto sottolineare il percorso che ha portato alla sua approvazione prima della firma congiunta. Il documento è stato letto e approvato da diversi teologi e anche dal teologo della Casa Pontificia. Se qualcuno si sente male, io lo capisco, no? Non è una cosa di tutti i giorni e non è un passo indietro, è un passo avanti. È un passo avanti che viene da 50 anni, dal concilio che deve svilupparsi. Il dialogo con i giornalisti è stato lungo e ha toccato diversi temi. Il Papa è stato sollecitato a parlare della lettera che Nicolás Maduro ha inviato alla Santa Sede. Questa lettera ancora non l'ho letta, questa che arriva, e vedremo cosa si può fare, ma perché si faccia, prendiamo l'ultimo passo, una mediazione, ci vogliono la volontà di ambedue le parti. Francesco ha sottolineato che la Santa Sede è già stata presente in Venezuela in passato. È stato partorito un topino, niente, fumo, no? Adesso non so, io vedrò quella lettera e vedrò cosa si può fare, ma le condizioni iniziali siano che ambedue le parti le chiedono.